Ma, ma, si stanno sentendo? No, no, no. Ciao, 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 ciao. Ah, che buone sentite, no, non so, te, no. Ah, non c'è venito addosso. Guarda quella, poi. Che bello! Che belle! Oh, attento, Dio. Mamma, quante! Due vanno. Eh, poi si trova. Non so, guardi, oh. Cascate, eh. Eh, ciao, ciao. Che bello, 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 bello. Ma quando sta nascendo qua? Ma non so qua, non so, guarda. Ma non so qua. Guarda quanti ne sono. Madonna. Ehi, fermati, va. Non bisogna sbattare. Ehi, la Vespa. Ehi, la Vespa. Ehi, la Vespa. Che bello che ti salutano. Sbattare. Sbattare. Eccolo la donna. Guarda pure tu, va, salutali. La Vespa, la Vespa. Guarda lì che stai spetta. Non so la Vespa che non so. Madonna, quanti. Finito. No, ancora, guarda questa. Eh, non fai fanatico, su. Non so la Vespa. Non so la Vespa. Non so la Vespa. Non so la Vespa. Non so la Vespa.